Arbitro di merda! Buono Piero, buono, ci caccia via dal di qua Buono, no Non è ridere, no Ne arrivano ancora? Mi coppete No, silenzio No, ha già sbraitato il prezzo Piero è già arrivato con un... Qui si mette benissimo Ecco, prendiamo Ah, sono infamati, io se sbaglio Anche oggi un arbitro di merda Dio mio Buono, lancia la bottiglietta gialla La bottiglietta è gialla No, scherzava Come Moreno, come Moreno Prendi la borraccia Vai Dio! Lo vedo carico, lo vedo in questa sera Butro su Sambu per prima di giocare Beh, commento Chi è che c'era la parte? Mi manda a animare un po' le tribune non è male Palla per il Guido che in alto su per non lo so chi Stop di petto svegliato, palla di difesa Lione, Lione, stop Perfetto! Lione, bravo, sui potri Come l'ha vinto l'hai presente in questi mestri partiti? Rustici da Covara Chi è che è da sognare? Rustici! Subito! Subito! Mi fai ridere che tremo tutti Siamo... Benzoni! Guarda per i coglioni! Espezione! Parte il tiro e... Maria rispinge con il tiro! Oh! Fuori di pochissimo Ecco l'ha invitato Giocavo con Massimo Martino E' bravo, molto L'opulio è andato C'è girato invece Si è rimasto... Si è rimasto a guardare le partite GINGER! Giammi il calcio! Fuori rustici! Il lobo, il lobo! E' il sindaco chiude Il grandissimo giocatore Sembra Alessandro Nesta questo difensore Tirini Fionini che lancia lunghissimo Buleo! Stefano la dedica! Il guido Il parere tecnico Come mai guida il ultimo uomo Cristian? Lione Arrivo! Non è usato l'ultimo uomo Bravo Gatto! Non mi caga nessuno Per dire Per cosa c'è Cristian? Lui l'ultimo uomo Non condividi Spacca tutto rustici! Questa non c'è neanche cosa Attenzione al sinistro di rustici Simile a Roberto Carlos Stefano! La dedica! E' il regno Ma non c'è sta scelta Parte il tiro del sindaco Sindaco! Bop! Nel culo di Leone Ancora il sindaco! Un rustico Sono un bel sinistico Eh le colori partite subito Il sindaco Ancora il sindaco L'ennesimo lancio lungo della storia Bellissimo stop Per Leone Leone Bravo Gatto! Questa è la conclusione Non so perché Mi fa chi Ciao Ginger! Dovevo chiamare Ganga il prossimo subordine Buon chiamateli Buon chiamateli Sembra un po' fermi Se vedrai le partite Sembra un po' fermi Se vedrai le partite Sembra di vedere l'Italia Sembra di vedere l'Italia Sembra di vedere l'Italia Per in Per in che passaggio Passaggi lunghi al centro Passaggi lunghi al centro klare rostici Sembra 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 Sedali No Tomas Bravissimo Tomas L'uovo Ben interessato Guarda come è concentrato Guerrino è la regia Guerrino è il proprietario della squadra del Bar Firenze Ha investito moltissimi soldi 150 euro Pari a quasi 300 mila lire Qui non esce Contropiede, contropiede Attenzione, attenzione Il tiro Stefano Saliste Vogliamo Thomas in campo dai una strecca Stefano vai su è una scherzo Thomas si risponde parbone diamo il cambio anche se non fa entrare nessuno lo stesso c'è gente che prende anche 100 milioni ha fatto il gol a Ronaldo bravo chezzo bravo Lione ha fatto il gol a Ronaldo è tornato di moda colpo di punta che gli allenatori quando giocavano te lo proibivano Nicolai è partito forte però ha subito il gol bianco bianco cazze bianco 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 come commenta questa partita presidente beh stia vincendo oh oooh quello hai detto guarda dice che la vangolo subito guarda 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 ti ha munito vedi a munire arbitro guarda già ha munito ha c'è l'ho che bel culo ti dai nel culo con la foto una volta poi avete acquistato tutto ma non lo so non lo mai visto guardi è tocchissimo oh stessono ma tess ti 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 bravo lio mamma mia bravi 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 grande combinazione bravo bravo i tuoi beli leoni grazie combinazione io ti sono un po' a guardare però vieni via russi siamo 2 a 0 per te il presidente mio capitano dove te lo vai a comprare hai rotto il cazzo che non c'è mai l'accendimento bravo lio scava le mani lio che puoi farlo bravo lio non passa una panna nooo non passa male a fare qui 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 guarda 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 guerrini inquadra la foschi un po' la guarda inquadra la sunica la foschi guarda la vestita di nero in basso a destra lei ci fa dare il culo guerrino è un top 3 la foschi di cazzo un top 3 costa boh che dopo sentono classo 83 va bene per me la partita per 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 parfa per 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 un po' è concreto, ci sono di chi? è arrivato Claudio Claudio c'è ha fatto gol? ho visto la palla dietro a me sono distratto un attimo che pensavo che ce l'essero chiuso dentro guarda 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 come voce f Cristo c'è chiude Aire la panna! Buuuuuh! Buon appetito! Buon appetito! Vado a fare un po' di rinitura! Ma questi altri... ...non ho po' di utilizzare! Il Gattino! Ma sei del Gattino? Un gatto! Fu già lo sereno! Ah, fermo il Gattino! Ma si sono panza, mi è caro! la birra di piazza la birra di piazza la birra di piazza un giocatore finito un giocatore finito la tercera ho visto la pancia di moris di io mi sembrava un cinto di tre mesi l'ho visto la tercera l'ho visto la tercera l'ho visto la tercera mattina se andate a casa del pentolo alle 4 della mattina avevano già degli spaghetti alla cardenale alle 4 della mattina la voglio la mamma in chi e lo so e lo so bravo Anna che roba ragazzi calcetto calcetto shampai bello bello sono lì prima di partita ecco bravo mi lo descio tutti bellissima stanza rispetto alla scorsa ecco mi sa che la prima di un celeste uuuu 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 Io aspettavo stasera Ecco, sei pronto? U! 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 Ma chi è quello che fanno? Il numero 8 Lui è il gatto tirato Quanto dura un tempo? 15 Vabbè, allora... No, c'è la faccia Si preparano tutti i campi a fare queste tue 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 tue? No! U! U! Va via, va via! Tischi per Stefano! Vediamo che ti vedi Stefano non ce la paglia più Via Stefano comunque è cambiato eh Quinto! Quinto! Dio c'è arrivato anche sto volo Io corro, corro sempre Ma non puoi sentiarsi Io vado tutti i spazi Ma io c'è una roba in Dio che fa pure Non è che non fuma Beh, è il figlio del tabaccaio Sì Ma lui, lui va Il tuo prossimo concorrente Guarda che è un primo tonto Bravo Dio La cascina Io che scelgo di campo Ma lui ancora non è in casa in partita Se no, non è che poco Abitolo Abitolo A chi lo dà Ecco il gatto Ecco il gatto che tira Eeeh Madonna il gatto Tana madonna Certo di tira dopo il gol Cambio Doppietta del rimo del subito Quanto sta allora? Quattro a uno Quattro a uno E' finito Mi hai fatto un giro da Marzano Marzano ha detto la Daniele Perché? Un soldo Ma non bloccio E' un soldo E' un soldo E' un soldo Va bene Facciamo il gatto No Facciamo il gatto Non so Ma non so Nel gatto Per non pare che mi fa Ma che non può Ma che non possa Vai Vai E lo va E lo va Cosa fai? Ce la passo da uno all'altro? Un cormento tecnico per la staff Ah, dopo? No, no, no Che cosa ne pensi? Facciamo con il calcio, con la canastra Metti i guerrieri, cosa fai? No, metti che perdono stasera Metti i miei genitori, poi io non c'erano i miei genitori Ah, sì? Oh Metti, guido Alta, ti cammina Alta, ti ho capito, mamma, fatti guido Oh Oh Tira sempre di punti lì al calcetto Incontenibile Tira mai il collo lì al calcetto Tira sempre di punti Ma se c'è la botta forte, non tiene anche il collo Tira mai il collo lì al calcetto Tira mai il collo lì al calcetto Tira mai il collo lì al calcio Ha fatto un po' di scena Bravo Gatto! Deve essere così? Per play Quello vuole fare un po' Ehm Vado a vedere che pesce fuori o no? Vai Stefano! Stefano vai su! Stefano vai su! Stefano vai su! Robbo! Robbo! Mamma vieni! Ginger sta lì a spazio Ehm Ehm Bravo Vieni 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 Dovrei andare su Aspettate Vieni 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 Piero Niente più cori 5 giorni e il checo? a te ridi io sto disoccupato tutta la vita sta bene a casa ti lo voglio sta troppo bene mancano un po' i soldi dopo un po' però vabbè sta male però adesso sta troppo male per il caso non per... se ti vai a letto ti vedi che sei ma non serve niente sono dei giorni che non serve diretti sul letto non è che stai con una sfera sono bravi ma no Guido ma no Guido ma no Guido è straniato ho fatto finta di niente mi trovo un po' spiega non è filmato? si l'ho filmato ma ce lo voglio dire scelta il volo si la chiamavolo si bravo cazzo calito velocità eh veramente si allora ho fatto un non tu hai fatto il mannondo cioè... non hai fatto il mio barbaccio poi è il mio barbaccio non è vero certo scusate la parola di niente fai che tu vuoi vero che non sei affatto ciao che è forte ben doni e le metti dei coglioni no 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 Sanna no Sanna che sta facendo? oh bravo bravo Ginger bravo Ginger fagella 7 disturbo all'avversario con battutine velenose disturbo all'avversario con battutine velenose bravo basta macchio si ha chiamato la telecamera con il luce basta macchio uuuuuh uuuuh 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 uuuuuh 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 uuuuh bravo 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 buo tira Stefano dai Stefano non è più Stefano che conosciamo eh non capito bene come funziona laesarina uuuuh ma anche possiamo andrugare bravo uuuuuuuh bravo Quanto sta adesso? Quattro è tutto. Quattro è tutto, quattro è tutto. Quattro è tutto, quattro è tutto. Prima ero lì con il gatto. Ora rifatto. Ogni amico, vai ti lice dezza ti riesci di destra e luce di destra, andrì viato. Anch'io, quella non lice a destra e quella non lice a destra... Stai buono, dire questa roba è star... E' ambinerizio. Sì, sì, sì. Ciao Sandro Ciao Ciao Ammonire il Livane Ammonire il Capitano Ammonire il Pizzo Ammonire il Capitano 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 Quanto manco? Vincì, tira basso! Non ci ho guardato. 45 minuti sono già... Mi sono arrivati a tre quarti, più o meno. Vuoi venire tu? Vuoi venire? C'è il giro della morte. Non si è rossa. Temporeggia all'ova. Temporeggia cosa? Oh, spingere. Tempolo, tira e spacca tutto! Stare lì, cioè... Non entrare, diciamo. Non fai il fallo. Non entrare. Guarda che ti era passato da far ridere prima. Il sinistro di Rustici. Fuori con caldo, fuori con caldo, vado! Comunque l'oppo non so io che si può fare così in maniera. Guarda che su scoppiare. Guarda, attenzione! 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 Si riapre. Il derby si riapre. Si! La dedica! Il derby è il derby. Ha fatto un derby, ha fatto un derby che diceva 4 a 1. Sta 4 a 3 adesso, vero? Si. Io un po' stanco, vado la differenza. Gli altri mi lasciano un po' stanco, cominciano a crederci. Ammazzarla adesso. Vabbè, primo tempo un po'. Vabbè. Siamo un po' più decisi tutti, adesso. Comunque Rustici cominciano a prendere la mare. Booo! Adesso c'è un sinistro che... Danno un sottovalutare. Fini al primo tempo, dai. Ti mancano due minuti. Arrivo. E non gli dai ragione l'armi. Vai Moreno! Vai Moreno! Vai Firenze come la Corea! Bastardi! Ciao ragazzi. Ciao. Ciao Checco. Allora come sta andando? Eh, non c'è male Guerrino. Se prima mi fumo una sigaretta. Si è riaperto tutto. Si è riaperto tutto. Sembra una partita chiusa. Invece... Deco Line ha tirato fuori i cosiddetti coglioni. E' meglio così dai. Il derby, proprio il derby. Eh beh, la partita è abbastanza tranquilla. Verso il finale c'è stato qualche scambio. Però... Guido è già attesissimo eh. Guido fa un po'... Secondo tempo di questo derby di Romiti tra Bar Firenze e Deco Line Forlì. Il punteggio è di 4-3 per il Bar Firenze. E' partita abbastanza equilibrata. Forse le colane hanno giocato meglio ma... E' sotto il... E' sotto il... E' sotto il... Ecco qui c'è un tifoso di merda. E' l'armicolo deve menare! E' spedere il Capitano! E' io! E' io! Partiti! Falla per Vieri, Vieri per Toppi. Avanza Toppi e... Grazie a tutti. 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 no. no. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . a tutti. bravo. a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. . a tutti. a tutti. tutti. a tutti. a tutti. . tutti. . tutti. . . . . . .